La torre sul mare, Tor San Lorenzo. Sta semi nascosto tra la vegetazione questo monumento eretto, venendo verso Roma, subito dopo Tor Caldara, in onore a San Lorenzo, e posto a difesa dei pirati saraceni. Ma la difesa migliore l'ha fatta più tardi, contro i pirati del cemento. Come le altre torri di questa costa che furono, fino a quando il mare fu sinonimo di morte e malaria, isole di pietra tra la fitta boscaglia, mentre paradossalmente rappresentano isole di verde, tra una foresta di case e cemento. Oggigiorno che il destino ha portato al mare, la vita ed anche il benessere ed il divertimento spensierato. E questa torre parla di vita, giacché è abitata, ma a buon conto, anche perché vedendola dal mare indorato prima di sera, con il tuffo che si infuoca col rosso del tramonto. Ti cincanti di fronte alla bellezza di questa torre. Ed estasiato le chiedi, ma quei ti ci hanno messo per fare la guerra, o per rifare gli occhi, e per riscaldarci il cuore?